Ciao, zie. Io e Luci prendiamo il sole. Prima eravamo in studio a lavorare, poi mi sono messa qui. Luci subito è venuto. Luci non mi molla mai. È sempre con me. È una cosa pazzesca. Vero, Lucina? Non hai caldo, amore. E niente, siamo qui. Speriamo di abbronzarci un po', almeno quello. È vero, Lucina? È, Lucina? Ma non hai caldo, amore, piccolo? Oh, sei felice. Sei contento e felice. Invece Mosi dorme nella lana, al buio, Mosini. Luci, come sei languido. Sei contento che siamo andati in studio oggi, presto? Ti mancava la scrivania, vero? Ti mancava la scrivania. Piccolo. Alle due balliamo, eh? C'è Bob Sinclair. È Luci, vero? Con la musica tutto volume della mamma. Vabbè, ma chi sta meglio di te? Ma chi sta meglio di te? Ma chi? Chi? Chi sta meglio di te? Vedi, Mosi non c'è, quindi stai tranquillo. È dentro, Mosi. Dormi. Va bene. Ecco, vai a fare una mangiattina, dai.